eccoli, stiamo arrivando, eccoli là gli uomini, sì, i pescatori. Adesso ti vedremo uno spettacolo. Cos'è questo? Il misto da mettere nel risotto, la frittura. Ah, è famoso il risotto copessin? Sì. Questo è il misto, vedi che non ci sono solo cagnette? Sì. Ah, bello. Questo è piccolino ed è proprio l'ideale per il risotto. Impanatina, fritturina e via. Sì. Qui ci sono le fattrici che praticamente sono i genitori del pesce che stiamo scegliendo. Carta? Sì. Perché voi li popolate quindi, no? Sì, queste qui poi le teniamo in un canale apposito e poi le rilasciamo verso fine aprile, entro il 20 di maggio, quando le risaie cominciano a avere l'acqua dentro nei fossi. Spettacolo. E questi cos'è? Tutto novellame di ciprinidi. La carpa come si vuole, la carpa nostrana. Fritte? No, queste qui vanno da ripopolamento. Stiamo dividendo il novellame da riproduzione, da rilancio nei canali o nei laghi. Il pesce piccolo che è qua dentro, quello per fare i risotti, e il carassio che è anche uno. Vabbè, dopo tiriamo su. È un tipo di pesce molto simile al ciprinide. Comunemente chiamato bastardo. Gabriele Ferrona, una memoria storica di questo tipo di cultura. C'è ancora allora chi va nelle risaie a prendere il pesce? Sì, ma è una gran passione questa, no? Perché la passione del riso e della risaia, che sono due cose che vanno assieme, rimane sempre nelle persone che non sono più giovani. Perché? Perché i giovani non hanno questa pazienza, questa cultura, questa sensibilità, e noi siamo fortunati ad avere ancora persone come questo. Hai visto, lui ti ha fatto vedere e le ha chiamate le fattrici, no? Io invece, in un modo un attimino più così, più vesteggiativo, li chiamo le mamme, no? Le mamme, perché le mamme sono quelle che dopo mettono giù le uova e dopo fanno tutte queste cose e sono straordinarie. Il pesce in risaia è anche un indicatore della salubrità dell'ambiente? Prima di tutto è quello, no? Dove ci sono i pesci è perché ci sono zanzare, c'è tutto un equilibrio ecologico. Però, come diceva il nostro amico pescatore prima, oggigiorno vedi, c'è questo problema perché si sta rivoluzionando, c'è un'evoluzione nella campagna e sono arrivati in grande massa gli aironi, le sgarze, i cormorani, i quali distruggono tutti questi pesci perché si nutrono chiaramente, e siccome non si possono ammazzare e cacciare, allora loro vivono tranquillamente sereni, ed è un problema per il pesce. Questo è un pezzo di cultura ancora viva. È questo che caratterizza veramente la civiltà del riso di Isola. Sì, guarda, qua in questa azienda tu vedi un po' tutta l'evoluzione che c'è stata. Qua abbiamo un'aia veramente straordinaria, e pensa che una volta raccoglievano il riso, li univano in covoni e dopo con le barche li portavano qua sull'aia, qua che era la trebbia, che era col cinghion, col trattore che le faceva andare, e lì faceva la trebbiatura del riso. Cosa provi a rivivere questi momenti, Gabriele? Te che sei l'ambasciatore del riso. Straordinario, bellissimo. Io vorrei che fosse adesso finito, diciamo, questa fase per fare la garzega, no? E lì allora è una gran festa per tutti, perché le donne, le signore, le ragazze, tutti quanti noi, canti, balli, musica e dopo mangiare genuino. Questo è il fatto, mangiare genuino in un ambiente sano, è veramente un qualcosa che emoziona. Le famose, in dialetto veronese, cagnette, che ormai provengono dalla Cina, sono quelle che hanno praticamente ormai popolato i nostri fiumi in una maniera impressionante. Queste sono le cagnette? Sì, le cagnette. Ma sono buone queste? Sì, da risotto sì, altro che.
Noi usiamo una rete con un crivello, con la maglia piccola, in modo che quelle piccole escano e quelle più grandi vengono poi rilanciate. Ragazzi, andiamo alla cartega di Gabriele. Ah Dio, si potrebbe anche fare, altro che... Non c'è neanche ora per quello, no? Non abbiamo solo aironi, abbiamo anche una colonia di ibis. Mamma mia, Ce ne Però- sarà una trentina, ce sì, ne sì, saranno. li ho visti anch'io. Sì, sì, sì. Ce ne sì. sono una trentina che girano. Bello, bello. Appuntamento risotto col pessin allora. e non Risotto solo- risotto col pessin, mettiamo su magari un po' di tasta salla anche, che è quasi ora, e dopo qualche bel gotto di vin che accompagna il tutto. No, non siamo i tipi noi altri, no. Eh. Scherzo. Ciao ragazzi, grazie. Ciao, grazie. ci vediamo, ciao. Grazie pescatori. Grazie a te. Bravi, bravi. Alla prossima! Ok. Grazie a te.